Eccoci qua ragazzi, porco cane, un altro mega giro. Vedete che si intravedono le montagne e le Dolomiti. Comunque, altro mega giro di passi, 2 giorni di passi. Quest'anno, eccolo qua al mezzo, quest'anno ci diamo dentro di brutto con i passi, perché chi lo sa, forse sarà l'ultimo anno con il K. Boh, non lo sappiamo, lo sapremo quest'inverno. Se seguite il canale lo sapete che qua ogni tanto c'è qualche novità. Dai Gnari, allora siamo qua, appena fatto colazione un attimino perché sono già un paio d'ore che sono in viaggio. 2 giorni di passi, praticamente andiamo, oggi vi porto, perché non l'ho ancora fatto con il K, con le modifiche, andiamo su al Passo Tonale, poi andiamo a fare il Gavia, poi andiamo a fare lo Stelvio. Domani seguite, adesso non so quanti video sono, saranno 3, 4, 5, però insomma seguite la varia cronologia per vedere tutto il giro. Domani andiamo al Passo Rombo e poi giù dal Rombo andiamo su al Giovo, Passo Giovo, Vipiteno, e poi ci sarà il ritorno, insomma vediamo, dai, 2 giorni di fuoco. Bene, dai, allora ecco, solita solfa, iscrivetevi al canale se vi piacciono queste avventure, se vi piace vedere il 690, se vi piace vedere i passi, le strade di montagna, insomma i panorami, il sound al 4 tempi. Poi ci sono anche un po' di off-road, endurate con il Beta 300 RR nuovo 2024, che non ce ne sono in giro. Andate a vedervi il canale, è uno dei primi che girano. E adesso usciranno un po' di video del K, i prossimi video, poi dopo usciranno un po' di video del Beta. Devo andare a mettere ancora un po' di accessori, un po' di cose, insomma seguite il canale, mi raccomando, pollici in su, perché se non andiamo avanti. Ci sono sotto il link di Amazon, se volete acquistare qualcosa date una mano al canale, anche senza acquistare quel prodotto, tenendo la sessione aperta di internet della pagina di Amazon. Anche se acquistate qualcos'altro aiutate un pochino meno il canale senza spendere niente in più. Ci sono i super grazie e c'è attivo anche il bottoncino degli abbonamenti. Chi vuole supportare, diciamo, il mio lavoro, tra virgolette, perché non è un lavoro, è una passione, è sempre ben gradita la cosa, perché qua serve una mano, perché sennò non andiamo avanti. Iscrivetevi, insomma, e dai, condividete. Dai Gnari, partiamo che c'è il mega giro con i mega passi. Un po' di moto sono già in giro, soliti turisti qua, mototurismo. Il mio è un po' moto tutto, mototurismo, moto full gas, moto quello che è. Dai Gnari, sto qui al barettino dove mi fermo a volte, qua a Di Maro, siamo a Di Maro qua, Val di Sole, Trentino. Dai Gnari, partiamo. Con il K 690 SMCR 2021. Perché prima dicevo forse saranno gli ultimi giri con il K, perché non lo so, a me piace cambiare, piace provare. Questa moto l'ho modificata, adesso va molto bene, cioè è perfetta per i passi, è potente. Potrei fare ancora qualcosa, ma mi sembra un po', cioè di andare a voler cercare l'impossibile, nel senso, più di così non è che un enduro stradale, penso di no, perché ho già il Beta per fare sterrato, a me sta bene così. Non voglio andare a fare chilometri che poi dopo mi ritrovo come con la Tenere, che non posso fare i sentieri, cioè li puoi fare ma sei limitato, nel senso troppo pesante, non ti diverti come dovresti, ecco, non mi piace. Il maxi enduro per adesso a me non soddisfa sullo sterrato, a meno che vai a fare delle strade bianche, cose così, va bene, però le faccio anche con il Beta. Vi dicevo, ho provato l'890 SMT che mi è piaciuta, però un po' pesante, non lo senti il suo peso, ma ha sempre un peso considerevole, nel senso siamo sempre sui 200 kg. A me non dispiaceva neanche, sempre restando in casa KTM, il Duke, una Duke 890, non lo so, vediamo, dai.
restate sintonizzati e lo saprete perché se prendo questa decisione farò un video dove saluteremo il K690 e da lì poi capirete, darò degli indizi, magari la tengo magari la tengo ancora la prossima stagione, vediamo un po' come vanno le cose anche in generale. Vai, facciamo un po' di curve del tonale qua, dai, c'è un po' di traffico ma questa strada è così, è normale. Amici motociclisti, eccoci qua, siamo al tonale, passo del tonale, ottimo. Andiamo giù, bellina anche questa, è la discesa a venire giù dal tonale, io non resisto alla tentazione, il Gavia e lo Stelvio tutti gli anni bisogna farlo. Sempre emozionante il Gavia perché è una strada adrenalinica. Sempre emozionante il Gavia, cazzo, sempre emozionante. Poi è bello asfaltato. Piano qua perché cazzo, il K fa paura qua, cazzo, spavento, non ce n'è per nessuno.
ragazzi, eccoci qua al Gavia, siamo arrivati, cazzo, full gas dalla Madonna, guardate qua che panorami, capa qua. Che spettacolo il Gavia! C'è un attimo che la strada quasi in cima mi dà a volte un po' di come di vertigini, però è uno spettacolo, cioè una roba fuori di testa. Facciamo ancora un po' di curva alle grotte. Bene ragazzoli, allora la prima parte del giro 2 giorni di passi, da qualche panorami, finisce qui. Restate sintonizzati, qua c'è la belva, restate sintonizzati perché adesso ci sarà il prossimo video, andiamo allo Stelvio e poi domani ci sarà un altro video che andiamo al Passo Rombo e Passo Giovo. Non so se saranno 3 o 4 video, adesso vediamo come riesco a suddividerli, sicuramente saranno 3. Adesso abbiamo fatto il Gavia, abbiamo fatto Tonale e Gavia e bene, un po' di motociclisti ci sono in giro, guarda che panorami. Dai, vi invito ad iscrivervi al canale se vi piacciono questi video e vi piacciono i passi, vi piacciono le curve, vi piace il sound dei motori, le manutenzioni, ci sono tutte le playlist, andate a vedere delle moto che ci sono state nel canale. Ringrazio tutti gli iscritti, i vecchi iscritti e tutti i nuovi, perché nell'ultimo mese 2 ho visto che gli iscritti sono saliti, mi fa piacere e questo mi dà la forza ancora di andare avanti, la motivazione, perché vedo che piace quello che faccio. E dai gnari, allora iscrizione, campanella, pollici in su se vi piacciono questi video, attivate la campanella, ci sono sotto il link per le affiliazioni di Amazon, se volete i prodotti delle varie moto, delle varie playlist, sono sotto il link per poter acquistare delle cose, aiuterete il canale, ci sono i super grazie per aiutare il canale. Ci sono gli abbonamenti attivi per chi vuole dare una mano, 2 cifre, cliccate il bottone e vedete insomma cosa volete fare. Se vi fa piacere a me dà una mano e insomma cerchiamo di andare avanti così e non mollare, dai. Un 690 vecchio, un austriaco, no, un tedesco con un 690 vecchio, il modello prima di questo. Dai gnari, ci vediamo al prossimo video, mi raccomando. Un saluto a tutti.